Salve a tutti ragazzi, eccoci qua, fra poco inizierà la partita fra Inter Sampdoria Formazione, velocemente, Andanovic, D'Ambrosio, De Vrij, Skriniar, Dalbert, Gagliardini, Brozovic, Politano, Nainggolan, Perisic e Lautaro Martinez Ricordiamo che non c'è Icardi, ma neanche Keita, quanto vedo, in panchina Quindi ragazzi, tutto pronto, partiamo, vediamo subito, speriamo bene Skriniar, no Lancio di Gagliardini, uh, vai dai, uh, no Tira, oh Sì, ma fischiane una, cazzo Fischiane una È sempre contro, fischi Bravo Ivan, dai, no, ma cosa fischi? Che arbitro del cazzo Bello, eh, oh Giallo, eh Oh Sì, sì, no L'ho vista dentro, cazzo Guarda di quanto è uscita Ma cazzo, ma porca puttana Ma Gagliardini, ma che cazzo fai, Gagliardini? Tira Vai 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 Uh, vai No Dai, Gagliardini, fai Ok Che cazzo, ma Basta sti giocatori, basta, non li voglio più vedere io Oh Gagliardini Eh, ma ha fischiato il fuorigioco, ha fischiato Comunque, finito il primo tempo Un buon, un buon primo tempo Diciamo Ni Ni, perché sì, abbiamo Creato un po' di occasioni Però abbiamo anche subito tanto La difesa Non mi sta piacendo La difesa in generale, come difendiamo, non mi sta piacendo, sinceramente E quindi devono ripigliarsi un attimo Soprattutto i due terzini D'Ambrose e D'Albert devono ripigliarsi In gol annullato Eh, giustamente, comunque Direi, all'Inter Speriamo che nel secondo tempo Entino, comunque, si stemmino un po' la difesa Col cazzo di Gagliardini Speriamo che Faccia il suo, almeno E speriamo in attacco di fare qualcosa Vai Madonna Vai Vai uno Porca puttana Cazzo di culo Bello Dai, lancialo Ma no Ma c'hai politano, cazzo Ma siete rincoglioniti Ma io non lo so Bello Bello Bello, bello, bello Eh, politano Per piacere Per piacere No Oh, non entra Non entra Non entra Ragazzi, non vuole entrare sta palla Inutile È inutile Su Guarda Sto bidone Del cazzo No Ma cos'è Diventano i fenomeni Sempre Vai No, vai Ma dai Ma dai Sì D'Ambrosio Cosa c'è? Cosa ha fischiato? Cosa ha fischiato? Occhio Guarda come si buttano Bravi Non è possibile Che questi Ma come fai? Ma come fai? Che questo si butta Va va Fanculo Era in fuorigioco, eh? Era in fuorigioco Quello E mo E mo deve annullarlo Sto cazzo di gol E se non lo annullano Mi incazzo Perché sull'inizio dell'azione È in fuorigioco Che merda Che merda Che merda Che siete C'è Io Boh Io non lo so Com'è Vabbè San star Fallo Fischiato Lo fischio Dio Morco Sì Sì Cazzo Sì Cazzo Dai cosi Gol Fanculo Advanà Fanculo Tutti Uh Bello Lautaro Lautarino Dai che andrevuccio Dai che andreva Dai che andreva Madonna Oh Vai Dovevi Dovevi tirare Dovevi tirare Dovevi tirare Lì Bravo ninja Bravo Bravo Anche tu E non farei cazzate E non farei cazzate Bravo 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 Giomario Bravo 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 Che andreva Vattene Affanculo Vattene Oh che cazzo Fai vesino Vesino Porco Due Vesino Sì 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 cazzo